camminiamo sul sentiero che ha percorso i suoi fedeli. Cantico 222. Tutti ci ritroveremo dove eterno splende il sole, quando in cielo, e quando in cielo dei santi tuoi, la grande stiera arriverà. O Signore, son sicuro che c'è un posto anche per me. C'è chi dice che la vita sia tristezza e sol dolore, ma io so che c'è nel giorno quando tutto cambierà, e quando il sol si spegnerà, e quando il sol si spegnerà. Oh Signore, son sicuro d'essere sempre insieme a te, e quando in cielo, risuonerà la tromba che ci chiamerà. Oh Signore, son sicuro che c'è un posto anche per me, e quando il sol si spegnerà, e quando il sol si spegnerà. Oh Signore, son sicuro d'essere sempre insieme a te, e quando in cielo, risuonerà la tromba che ci chiamerà. Oh Signore, son sicuro che c'è un posto anche per me. E quando il sol si spegnerà, e quando il sol si spegnerà. Oh Signore, son sicuro d'essere sempre insieme a te. Prendiamo la Bibbia nel libro di Giovanni capitolo 3. Leggiamo dal primo versetto. Giovanni capitolo 3, dal primo versetto. Oh, c'era fra i farisei un uomo di nome Nicodemo, un capo dei giudei. Questi venne da Gesù di notte e gli disse: Maestro,
noi sappiamo che tu sei un dottore venuto da Dio, perché nessun uomo può fare i segni che tu fai se Dio non è con lui. Gesù gli rispose e disse, in verità ti dico, che se uno non è nato di nuovo non può vedere il regno di Dio. E abbiamo detto che significa capire. Nicodemo gli disse, come può un uomo nascere quando è vecchio? Può egli entrare una seconda volta nel grembo di sua madre e nascere? Gesù rispose, in verità, ti dico che se uno non è nato d'acqua e di spirito, non può entrare nel regno di Dio. Ciò che è nato dalla carne è carne, ma ciò che è nato dallo spirito è spirito. Non meravigliate se ti ho detto dovete nascere di nuovo, è un obbligo. Il vento soffia dove vuole e tu ne odi il suono, ma non sai da dove viene né dove va. Così è chiunque è nato dallo spirito. Nicodemo rispondendo gli disse, come possono accadere queste cose? Gesù rispose e gli disse, tu sei dottore di Israele e non sai queste cose? In verità ti dico che noi parliamo di ciò che sappiamo e testimoniamo ciò che abbiamo visto, ma voi non accettate la nostra testimonianza. Se vi ho parlato di cose terrene e non credete, come crederete se vi parlo di cose celesti? Nessuno è salito in cielo, se non colui che è disceso dal cielo, cioè figlio dell'uomo che è nel cielo. Amen. Inchiniamo i nostri capi. Nostro Padre, è ancora per noi un privilegio stare qui dinanzi a te mentre abbiamo letto la tua parola. Abbiamo confidato l'atmosfera di questo culto nelle tue mani, Padre. Lascia, Padre, che lo stesso Spirito Santo che ha predicato questo messaggio possa imprendere queste scritture e interpretarle per noi, affinché i nostri cuori possano entrare nella gioia mentre usciremo di qui. Padre, possa tu benedire l'adunanza, Padre Celeste, e che la tua pace possa rimanere nei nostri cuori. Padre, siamo contenti, Padre, poiché vediamo che tutto quello che i profeti hanno detto si stanno svolgendo dinanzi a noi. Padre, glorifichiamo il tuo santo nome, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen. Che Dio vi benedica. Amen. Accomodatevi. Inizierò, parliamo sempre della nuova nascita e voglio iniziare la mia predicazione leggendo una citazione proprio qui. Nell'opuscolo Le istruzioni di Gabriele a Daniele. Questo lo leggo per iniziare perché non ne fa parte del mio soggetto. Fa parte del soggetto anche questo, se riusciamo a metterlo nel soggetto. Perché la nuova nascita vi fa vedere le scritture in un altro modo. È per questo che abbiamo insistito sul fatto che quando Gesù voleva predicare la prima dottrina di Gesù, quando aveva visitato la terra, è dovete, dunque è un obbligo per ogni uomo nascere di nuovo. Ma voglio iniziare qui, nell'opuscolo Le istruzioni di Gabriele a Daniele. Israele ritorna, paragrafo 150, le istruzioni di Gabriele per Daniele, paragrafo 150. Israele ritorna alla sua patria. Israele. Lasciate solo che dica questo ora, mentre immagino non sarà su un nastro. Mentre Branham voleva dire questo qua, Branham pensava che i fratelli avevano già fermato il nastro, avevano già fermato il registratore, ma Dio ha fatto sì, lo Spirito Santo ha fatto sì che i fratelli hanno registrato questo per noi, affinché noi lo possiamo usare oggi. Immagino non sarà su un nastro. Lasciatemi dire questo. La stessa ora in cui Israele è diventato una nazione, il motivo per cui ho sempre creduto, prima della mia lezione qui,
che ci sarebbe stato qualcosa in cui avrei avuto parte prima di morire nel portare Israele di nuovo al Signore. William Branham dice che prima di morire, lui Branham deve portare Israele al Signore. Branham dice, il motivo per cui ho sempre creduto, prima della mia lezione qui, che ci sarebbe stato qualcosa in cui avrei avuto parte prima di morire. Ha detto prima di morire, nel portare Israele di nuovo al Signore. Perché quando la stessa ora, secondo il tabulato della Pan American, in cui Israele fu dichiarato una nazione, per la prima volta da 2000 anni, da quando sono stati sparsi, non popolo, è stato in quella stessa ora, esattamente nell'ora in cui l'angelo del Signore mi incontrò lassù e mi mandò col Vangelo. Proprio è la stessa ora. William Branham dice, nello stesso giorno in cui Israele fu dichiarato una nazione, la stessa notte in cui Israele fu dichiarato una nazione, alla stessa ora l'angelo del Signore incontrò fratello Branham a Greens Mill, dove Branham andava a predicare. Allo stesso orario, quando Branham ha visto entrare una luce e ha visto un uomo davanti a lui, un uomo di 90 kg, e l'uomo l'ha mandato. E Branham dirà nell'opuscolo, mi sembra, le 10 vergini e 144.000, che il mio messaggio ha qualcosa a fare con la dichiarazione di Israele come nazione. E Branham dice, io ho qualcosa da fare prima di morire per riportare Israele al Signore. Non dopo la sua morte, ma prima. È un profeta, quando egli parla, è la parola di Dio. Ma quello che noi abbiamo fatto oggi, abbiamo pensato che il profeta è un nostro amico di strada che può dire qualcosa e poi noi non consideriamo no. Tutto quello che il profeta ha detto è la parola di Dio. È un profeta è infallibile. Un profeta non può fallire. Mi seguite? Ok. Voglio rileggere. Branham dice, il motivo per cui ho sempre creduto, prima della mia lezione qui, che ci sarebbe stato qualcosa in cui avrei avuto parte prima di morire nel portare Israele di nuovo al Signore. Ora, un'altra cosa che me lo fa sapere, dunque il 7 maggio 46, Branham era a Greens Mill e incontrava l'angelo del Signore, e il 7 maggio 46 Israele è stato proclamato come nazione. Perché? Perché qualcosa è legato a questi due. C'è un collegamento. Ora, un'altra cosa che me lo fa sapere è riportare i cuori dei figli di nuovo ai padri e i cuori dei padri ai figli. Il messaggio. Dunque Branham dice, la scrittura che me lo fa anche sapere che io devo riportare Israele al Signore è Malachia 4. E dice Malachia 4 farà sì. E voi noterete un'altra cosa, quando Billy, mio figlio, e io, il fratello N. Baster, stavamo andando verso la Palestina, dopo aver incontrato i giudei dal fratello Al Gambright, e videro la riunione. Dunque i giudei, non quei giudei che vedete qua che girano con capelli, no, quelli là non sono giudei. Perché quando Branham parlava dei 144.000, puntava quei giudei che vivevano in Iraq, nell'antica Babilonia, nell'antica Persia. Ha detto, quelli là non hanno mai sentito parlare di Gesù, non hanno mai letto il Nuovo Testamento. Avevano sempre la Torah, avevano sempre la legge di Mosè, quello che leggevano. E per questo che Dio aveva ispirato un fratello svedese che si chiama Levi Petrus. Levi Petrus, quando voleva mandare agli ebrei, non ha mandato loro l'Antico Testamento, perché avevano già l'Antico Testamento. Branham dice qui, un'altra cosa, quando Billy, mio figlio e io, il fratello N. Baster, stavamo andando verso la Palestina, dopo aver incontrato i giudei dal fratello Al Gambright,
e videro la riunione, hanno visto la riunione, hanno visto il discernimento, quei giudei, a casa di fratello Agam Bright. Levi Petros aveva mandato là queste Bibbie. Dunque Levi Petros, che cosa ha mandato agli ebrei? Non ha mandato, ha mandato loro il Nuovo Testamento. E hanno letto il Nuovo Testamento gli ebrei. E quei vecchi lì hanno letto il Nuovo Testamento. Perché nel Nuovo Testamento, e quando Branham dice, Levi Petrus aveva mandato là queste Bibbie e disse, questi giudei vennero e dissero, se chiamerei un gruppo di leader in Israele, intendo, non questi nuovi rabbini con tutte le loro cerimonie, ma chiamerei insieme i veri leader israeliti. Non questi giudei che girano là in Palestina con i capelli lunghi e poi la sera vanno alle prostitute là sulle strade di Gaza, ma i veri dell'antico ebrei che seguono ancora la legge di Mosè. Dice, questi giudei vennero, se chiamano, e voi sapete, Israele, se voi leggete bene la vostra Bibbia, quando Dio manda un profeta a Israele, se leggete Mosè, voi vedete che quando Dio aveva dato a Mosè il segno per venire a incontrare Israele, se leggete bene, quando Dio aveva incontrato Mosè nel deserto, davanti al pruno ardente, quando Mosè è venuto in Israele, non è andato direttamente del popolo. Perché questa è una legge divina, scritta nella legge di Israele. Quando Dio manda un profeta, il profeta va prima degli anziani. Quando Mosè è uscito dal deserto di Sinai e che è venuto in Egitto, non è andato direttamente a parlare al popolo, no. Perché il popolo, come vedremo poco fa parlando della nuova nascita, il popolo ascolta i suoi capi. E sono i capi che influenzano il popolo. Voi vi ricordate che quando Pilato voleva liberare Gesù, chi ha influenzato il popolo? Sono i capi religiosi, i capi del popolo che hanno chiesto la morte di Gesù. Dunque, quando Mosè era venuto, se leggete bene la vostra Bibbia, non ho tempo ora di leggerlo, Mosè è andato prima degli anziani di Israele in Egitto e ha presentato loro il segno e ha predicato loro quello che Dio gli ha fatto vedere là, nel deserto di Sinai, nel pruno ardente. E quando gli anziani hanno detto Amen, allora basta che gli anziani dicono che è vero, allora anche il popolo dirà che è vero. Mi seguite? E per questo che Gesù doveva dire a Nicodemo, tu devi nascere di nuovo. Perché il popolo ha fiducia nei suoi leader. Il popolo ha fiducia nei predicatori. E se il predicatore non è la visione corretta, se il predicatore non ha la visione giusta, il popolo pure andrà nella strada sbagliata. E per questo che Gesù dirà, ciechi che guidano i ciechi. Perché i capi religiosi sono ciechi e il popolo è pure cieco perché il popolo riflette il suo capo. E per questo che Branham dirà che il 99% il popolo fa le stesse cose come fa il pastore. Allora Branham dice qui, Branham dice, secondo Malachia 4, devo riportare Israele al Signore. E un'altra cosa che me lo fa sapere, quando Billy Paul e io e il fratello Baster stavamo andando verso la Palestina, dopo aver incontrato i giudei dal fratello Agam Bright, e videro la riunione. I giudei hanno visto la riunione. Levi Petrus aveva mandato là queste Bibbie e disse, questi giudei vennero e dissero, se chiamerei un gruppo di leader in Israele, intendo, non questi nuovi rabbini con tutte le loro cerimonie. Non tutti questi vecchi rabbini con le cerimonie che fanno qui, che vanno là sul muro del pianto, che i fratelli pure vanno là a mettere quella chiappa nella testa, a battere il muro milioni di volte. Non questi vecchi giudei. Branham dice, non questi nuovi rabbini con tutte le loro cerimonie,
ma chiamerà insieme i veri leader israeliti e leggeremo questo Nuovo Testamento. Branham ha detto, quando chiamerai questi veri leader, leggeremo il Nuovo Testamento. E sappiamo che quando leggeremo questo Nuovo Testamento, e sappiamo che quando il Messia verrà, egli ci dirà queste cose, come la donna a Samaria. E hanno detto a fratello Branham, noi abbiamo letto il Nuovo Testamento e sappiamo che quando il Messia verrà, egli doveva fare gli stessi segni che ha fatto davanti alla donna samaritana. Egli ci dirà queste cose, come la donna a Samaria. Sappiamo che Mosè disse che il nostro Messia sarebbe stato un profeta. E quando potrai dire loro e mostrare loro tramite la scrittura, e poi portare quei giudei al punto e chiamerei quei uomini dall'uditorio, proprio come fai con questi gentili qui, tramite l'ispirazione dello Spirito, perché i giudei hanno detto a fratello Branham, a casa di fratello Hagin Bright, perché dissero, se questo Gesù, se egli è il Messia, e le tue parole sono vere, allora egli non è morto. Sono i giudei, i vecchi rabbini che stavano dicendo questo a fratello Branham. Non è morto, ed egli è vivente. E se egli è vivente, egli ha promesso di essere nei suoi servitori, i suoi discepoli. Hanno letto il Nuovo Testamento e hanno visto che Gesù ha promesso di essere nei suoi servitori. E se potremo vedere che egli compie il segno del profeta, che cosa quei vecchi rabbini hanno detto a fratello Branham? Se noi possiamo vedere che egli compie il segno del profeta, qual è il segno del profeta? Il discernimento. E se potremo vedere che egli compie il segno del profeta, allora crederemo che egli è il Messia. Che cosa perfetta, esattamente giusta. Allora cosa farebbe quello? Una nazione sarebbe nata in un solo giorno fra i leader. Fra i leader. Basta che i leader credono e il popolo è convertito. È così che Dio funziona con Israele. Se il capo, i leader accettano la cosa, il popolo pure dice amen. Ognuno di loro avrebbe detto, lo sappiamo. Quando quel rabbino dice quello lo conclude. E vi ricordo, so perché sto leggendo questa citazione, e questo, una nazione sarebbe nata in un giorno, Israele sarebbe nata in un solo giorno. Dunque basta che un solo rabbino dice che questo è vero e una nazione sarebbe nata questo giorno. E vi ricordo che avevamo parlato di questo rabbino, di un rabbino che aveva incontrato fratello Branham, che era uno dei 7 più grandi rabbini al mondo al tempo di fratello Branham. C'erano 7 più grandi rabbini al mondo e uno di loro aveva incontrato fratello Branham. E Branham faceva, so perché sto raccontando questo, perché stiamo parlando sulla nuova nascita. E vi ho detto che quando Israele manda un profeta a Israele, il profeta viene, quando i capi sono convinti, allora il popolo pure segue i capi, perché il popolo ha fiducia nei suoi capi. E per questo che Gesù, per predicare la nuova nascita, ha detto a Nicodemo, tu devi nascere di nuovo, perché tu sei un predicatore. Tu sei qualcuno che influenza il popolo ti ascolta. Se tu hai la visione corretta, allora il popolo pure avrà la visione corretta. Ma se hai la visione storta, anche il popolo avrà la visione storta. Allora fratello Branham aveva incontrato uno dei 7 più grandi rabbini al mondo. E quel rabbino, quando è arrivato nella città dove fratello Branham predicava, sono delle cose che sono nei vostri opuscoli, ha visto che c'era una convention e tutti erano lì e il predicatore in quella convention si chiama Branham. E quel rabbino
era curioso, ha detto vado ad ascoltare quello che quei pentecostali stanno raccontando, perché gli ebrei, i giudei non credono in tutte queste cose qua che fanno i pentecostali negli anni là. Ma quel rabbino, spinto dallo Spirito Santo, ha detto vado a vedere un po' che cosa raccontano questi pentecostali. E quando il rabbino è entrato nella sala, al momento in cui lui è entrato, William Branham parlava della giovenca rossa. Perché la giovenca rossa. Sentirete parlare della giovenca rossa questi giorni qua, no? Non guardate queste cose qua. Non lasciatele stare. Fratello Branham parlava della giovenca rossa. E Branham ha dimostrato, perché Branham per parlare della giovenca rossa, ha preso, è Mosè che aveva parlato della giovenca rossa. E quel rabbino, quando è entrato, Branham parlava della giovenca rossa e ha preso i simboli della giovenca rossa e l'ha portato a Cristo alla croce. Branham ha dimostrato in quella riunione che quella giovenca, che anche gli israeliani stanno aspettando ancora oggi, Branham ha dimostrato che infatti quella giovenca rossa di cui stava parlando Mosè, stava parlando di Gesù Cristo alla croce. E quel rabbino che era seduto là, lo Spirito Santo ha toccato il suo cuore. E alla fine della riunione è venuto a trovare il fratello Branham e ha detto, fratello Branham, ma queste cose qua dove le hai imparato? Ma io non ho mai sentito questo, non l'ho mai visto in questo modo, è impossibile. Allora la giovenca rossa è Cristo alla croce. E quel rabbino è stato convinto e fu battezzato nel nome del Signore Gesù Cristo. Vi ricordo che è uno dei 7 più grandi rabbini al mondo che il popolo di Israele all'epoca ascoltava. E quando un leader di Israele crede nel messaggio di fratello Branham, una nazione è nata quel giorno e i 144.000 sono chiamati. Non è il mio soggetto, ma voglio attirare la vostra attenzione perché la nuova nascita doveva, i capi religiosi, i pastori devono nascere di nuovo. Perché se il tuo pastore ti predica male la divinità, tu avrai un Gesù là dietro le nuvole, un Gesù nel tuo cuore e un Gesù che verrà. E sei il peggio dei testimoni di Geova. Se il tuo pastore ti predica il battesimo di un modo sbagliato, tu avrai il battesimo sbagliato. Se il tuo pastore ti predica il regno di Dio di un modo sbagliato, tu aspetterai il regno di Dio invece di credere che il regno di Dio sei te. Ti fa pensare che c'è un regno che verrà. E tutte queste cose qua abbiamo letto che alla fine della stagione, delle epoche, Apocalisse 10, quando si adempi, non ci sarà più misteri, perché tutti i misteri saranno rivelati. E tutti i misteri sono nati oggi. E parlando della nuova nascita, abbiamo visto che Gesù ha detto a Nicodemo, se tu non nasci di nuovo, tu non puoi vedere il regno di Dio, cioè capire il regno di Dio. Partiamo di qua. Abbiamo detto l'altra volta che William Branham ha detto che tutti non possono nascere di nuovo. Nell'opuscolo, perché nelle chiese ci hanno predicato i frutti dello Spirito come la nuova nascita. Leggiamo un po', perché lo stesso problema l'abbiamo avuto nel tempo del nostro Signore Gesù Cristo. Quando ha camminato sulle coste della Galilea, c'erano i rabbini, c'erano i predicatori, i Nicodemo che avevano, se cercavano i frutti dello Spirito, l'avevano loro. Ma Gesù, che frutto di Spirito aveva? Anzi, condannava sempre quei uomini che prendevano cura di voi, che vi prestano soldi quando siete in difficoltà, che vengono a casa vostra per risolvere il problema di matrimonio tra marito e moglie, che vi vengono a salutare all'ospedale quando siete malati, che vi vengono a fare i funerali quando c'è un morto a casa vostra, che vi assiste ogni cosa. Gesù viene e Gesù dice che sono del diavolo. Perché le stesse cose le abbiamo predicato oggi nelle nostre chiese,
facendo credere alle persone che i frutti dello Spirito e questa è la nuova nascita, ma non è vero. Nell'opuscolo, signori, vorremmo vedere Gesù, paragrafo 39. Ora voglio chiedervi qualcosa. Chi ha studiato dall'infanzia, se non il tuo anziano sacerdote devoto? Chi è che è stato vicino a tuo padre e a tua madre quando sei nato, se non il tuo anziano sacerdote devoto? Chi ti ha preso fra le braccia e ti ha circonciso e ti ha consacrato al Signore l'8° giorno, se non il tuo anziano sacerdote devoto? Chi è venuto da te quando eri malato e bisognoso, se non il tuo anziano sacerdote devoto? Chi ha studiato e sacrificato per tutta la propria vita, giovane vita, per apprendere tutte le leggi e altro, se non il tuo anziano sacerdote devoto? Da dove è venuto questo giovane individuo, questo Gesù di Nazareth? In quale scuola è andato? A quale organizzazione appartiene? Che carta di associazione porta egli? Nessuna. Ora l'unica cosa che egli fa è condannare quelli che ce l'hanno. Chi è questo tizio a ogni modo? Chi è lui? Perché lui condanna tutte queste cose? Perché ce l'ha con tutti i predicatori? Perché ce l'ha con tutte le chiese? Perché non va non ha comunione con tutti loro? Appena lui apre la bocca, vi dice che abbiamo passato la stagione del rapimento. Appena lui apre la bocca, vi dice che il millennio è già passato. Appena lui apre la bocca, vi dirà che siamo a Gog e Magog. Perché? Perché vi dice questo? Appena una sorella si mette un pantalone, ci dicono che è salva. E voi uomini d'affari, Geova richiede un agnello come sacrificio, sangue, e il tuo anziano sacerdote devoto ha fatto delle stalle là fuori. Voi uomini siete mercanti e vendete sete e altro, e lui ha fatto un posto là fuori in modo che voi mercanti possiate comprarlo con il vostro denaro, un agnello, per offrirlo per i vostri peccati. Cosa ha fatto questo giovane individuo? È venuto lassù e ha cacciato via quelle cose. Li ha guardati con ira, li ha battuti, ha rovesciato i tavoli degli scambiatori. Chiamereste quello il frutto dello Spirito? No, non direi, cercando persino di farvi salvare il vostro sangue, il sangue che Geova richiede. Quello non potrebbe essere sviluppato. Vedete, quando suonerebbe reale. Dunque tutte queste cose qua, quei predicatori là lo facevano. Aiutavano i fratelli che avevano dei problemi. Aiutavano dei fratelli che avevano bisogno. Quando hanno un problema il pastore gli dava soldi. Quando hanno un problema il pastore gli presta soldi. Il pastore ti compra anche il vestito. E questo si chiama il frutto dello Spirito. Ho aiutato quella sorella a fare il trasloco. Questa è la nuova nascita che ci hanno predicato nelle chiese. Ma quando i sigilli sono aperti, quando Elia di Malachia 4 è venuto sulla scena del tempo, ha detto è vero, ognuno ha il suo modo di predicare la nuova nascita. E se voi avete letto l'opuscolo, dovete nascere di nuovo, non so se riuscirò a leggerlo qui. William Branham parla di un uomo, in quell'opuscolo, a cui aveva predicato la nuova nascita, il battesimo nel nome di Gesù Cristo, e questo uomo aveva contestato quella predicazione, ha detto no, Branham non è vero, io credo il battesimo nel nome del Padre, Figlio e Spirito Santo. E quella notte fratello Branham dice sono andato a casa di questo uomo e eravamo coricati lì e questo uomo ha fatto un sogno. Hanno parlato di giorno del battesimo, come si deve fare. Branham gli ha detto il battesimo si fa nel nome del Signore Gesù Cristo. Ma quell'uomo ha detto no, il battesimo lo faccio nel nome del Padre, Figlio e Spirito Santo. E quella notte, quando sono tornati a casa, Branham ha dormito a casa di questo uomo.
E nella notte questo uomo ha fatto un sogno. Vi leggo il sogno. Se avete letto l'opuscolo, la nuova nascita. E quella notte, mentre eravamo lì coricati, il fratello lì fece un sogno. E lui aveva sempre dibattuto con me sul battesimo in acqua nel nome del Signore Gesù Cristo. Lui non ci credeva. Branham dice che quell'uomo non credeva nel battesimo nel nome del Signore Gesù Cristo. Lui non ci credeva. E quella notte, mentre eravamo coricati, il fratello lì fece un sogno. E lui aveva sempre dibattuto con me sul battesimo in acqua nel nome del Signore Gesù Cristo. Lui non ci credeva e lui era un impresario. Così dice: fratello Branham, ho appena fatto un sogno, e disse: ho sognato di essere andato su a New Albany e stavo costruendo la casa di un uomo e costui mi diede il progetto. Questo fratello ha fatto un sogno, nel sogno nel quale un uomo gli ha dato un progetto per costruire una casa. Come il nostro Signore Gesù Cristo pure ha dato un progetto a Pietro, di andare per tutto il mondo e di battezzare la gente nel nome del Padre, Figlio e Spirito Santo. Non è così che Gesù ha detto a loro? Ma quando Pietro voleva battezzare le persone, che cosa ha battezzato? Ha battezzato nel nome del Signore Gesù Cristo. Perché l'ha fatto così Pietro? Perché Pietro l'ha fatto così? Ma leggiamo questo sogno. E lui era un impresario, così dice: fratello Branham, ho appena fatto un sogno, e disse: ho sognato di essere andato su a New Albany e stavo costruendo la casa di un uomo e costui mi diede il progetto. Ma quando io vidi quel certo modo in cui lui aveva fatto le sue finestre e le aveva installate in un certo posto, io dissi: ciò non è corretto. Questo proprio non può essere corretto. È l'opposto. Così non va bene. Perciò io la costruì nel modo che pensai fosse giusto. E quando egli ritorna dalla Florida, dalla sua vacanza, io avevo quasi finito la sua casa. Così costui guarda la casa e va a prendere il progetto e lo guarda e dice: ehi, tu hai costruito male la mia casa. Tu hai costruito male la mia casa. Che ne è di questo, tale e tale parte? Disse lui, quello in realtà non va lì. E gli disse: buttala giù. Se pretendi che io ti paghi, tu devi costruirla nel modo che ha detto il progetto. E lui disse: cosa pensi riguardo a questo, fratello Branham? Ora lui ha fatto questo sogno. Ora ha chiesto l'interpretazione a fratello Branham. E sapete che cosa Branham gli ha detto? Branham ha detto: mettilo a posto ora. E Branham dice: cosa ne pensa, fratello Branham? Io dissi: c'è un torrente che scorre proprio qua giù sotto casa e ci andiamo. Quando ecco l'interpretazione, Branham ha detto: ecco il torrente, andiamo a fare il battesimo nel nome di Gesù Cristo. Perché molti oggi ci fermano: no, come è Gesù che ha detto andate a battezzare nel nome del Padre, Figlio e Spirito Santo. Molti pensano che il battesimo deve essere fatto così. No, perché Gesù, quando ha detto così a Pietro, non ha detto a Pietro di andare a battezzare subito le persone. Ha detto: andate in Galilea, andate a Gerusalemme, nella camera alta, e aspettate che lo Spirito Santo viene. Quando egli verrà, lo Spirito Santo, non sarete più voi a parlare, ma è lui che parlerà tramite voi. Dunque, 10 giorni dopo la commissione, Pietro gli hanno chiesto: ma Pietro, che cosa ne pensi? Ora ci siamo ravveduti, come dobbiamo fare? Ha detto: ravvedetevi e che ognuno di voi sia battezzato nel nome del Signore Gesù
Cristo. Ecco il nome del Padre, Signore Gesù Cristo. Ecco il nome. È lì che Pietro li ha battezzati. Ha chiesto un nome, non ha chiesto i titoli, perché è un mistero che è nascosto qua. E questo è il piano di Dio. Dunque, quando voi siete nati di nuovo, automaticamente il piano lo vedete. Ci serve un piano. E Branham dice, abbiamo letto anche che William Branham ha detto che tutti non possono nascere di nuovo. Nelle 7 epoche, pagina 142, noi non diventiamo progenie tramite la nuova nascita. L'avevo letto l'altra volta. Noi non diventiamo progenie tramite la nuova nascita. Noi eravamo progenie, perciò siamo rinati. Poiché solo l'eletto può rinascere. Solo l'eletto può rinascere. La ragione per cui noi siamo potuti essere risvegliati è perché noi eravamo seme. Se non c'è seme, non c'è niente da risvegliare. Se non c'era un seme, non c'è niente da risvegliare. Quando l'aquilotto era nel cortile, là nel polame, e mangiava lo stesso cibo con, come si chiamano, le galline lì, la madre aquila, quando ha mandato il grido, come mai questo grido ha fatto qualcosa nel cuore dell'aquilotto? Perché prima era un aquilotto, era un'aquila. Tutti erano lì, perché quel grido non ha fatto niente alle galline, ma ha fatto qualcosa solo all'aquilotto, perché lui è aquilotto di nascita. Branham dice, noi non diventiamo progenie tramite la nuova nascita. Noi eravamo progenie, perciò siamo rinati. Poiché solo l'eletto può rinascere. La ragione per cui noi siamo potuti essere risvegliati è perché noi eravamo seme. Se non c'è seme, non c'è niente da risvegliare. È lì che Paolo dirà, svegliatevi voi che state dormendo in mezzo ai morti. È quello che Paolo ha detto, l'abbiamo letto, Paolo l'ha detto nel libro degli Efesini. Ha detto, risvegliatevi voi che state dormendo in mezzo ai morti. Ci sono quelli là, e abbiamo fatto il disegno, abbiamo fatto l'altra volta questo. Che ecco, che i morti sono nella tomba, i morti vanno al cimitero. Ecco il cimitero, le chiese. Ecco il cimitero. E là abbiamo portato i morti, ecco i morti. Pieno, le tombe sono piene, le chiese. I morti sono lì. Ma in mezzo a tutti questi morti qua, ci sono alcuni che non sono morti ma che stanno dormendo. Allora, quando viene la voce del figlio dell'uomo, perché è la voce del figlio dell'uomo che riporta in vita, perché Gesù ha detto, arriverà in quel giorno che i morti sentiranno la voce del figlio dell'uomo. Quando la voce del figlio dell'uomo colpisce il cimitero, cioè le chiese, allora quelli là che stanno dormendo, perché naturalmente è la persona che dorme che si sveglia. Ma il morto non può più fare niente, è morto ed è morto. Puoi fare tutto quello che vuoi, non si alzerà. L'unica cosa che rimane è di buttarlo da qualche parte in cimitero ed è finito lì. Ma ci sono quelli là che si possono svegliare come la donna samaritana. Dunque se voi non avete il seme in voi, non sarete svegliati. Ora Branham va avanti, voglio aggiungere qualcosa. 7 epoche, pagina 144. State attenti qui, onde possiate vederlo. Non è la persona che viene eternamente predestinata da Dio. Non è la vostra persona che è eternamente predestinata da Dio, no. No. Branham dice,
non è la persona che viene eternamente predestinata da Dio, ma è la parola o seme. Vedete? È il seme che è predestinato. Non è la persona. E vi ho attirato la vostra attenzione l'altra volta, quando Gesù aveva parlato di questa parabola, di un uomo che va in cerca di un tesoro. E quando ha trovato quel tesoro, l'ha trovato su una terra. Quel seme era sotto una terra. Quella pella rara, che sei te, che è l'anima, che è l'altra parte di Dio, è su una terra. Allora, che cosa ha fatto quell'uomo? Gesù ha detto che è andato ha venduto tutto quello che aveva per comprare quel terreno. Non è perché il terreno è bello, no. Perché sotto quel terreno c'era una pella rara. È chiaro? Non è perché il terreno è bello, non è perché sei bello, non è perché tu preghi più di tutti, non è perché tu canti più di tutti, non è perché tu sei la più bella o qualcosa, ma perché dentro di te c'è qualcosa che lui ha trovato. Allora ha dovuto vendere il suo unigenito per venire a prenderti. E quando per avere quella pella rara è obbligatorio di comprare quella terra, perché tu sei la terra. E su quella terra c'è qualcosa di prezioso. E quella cosa di prezioso che lui ha trovato è una parte di se stessa. Perché William Branham dirà che la vostra anima è una parte di Dio. È Dio stesso. Perché se voi tornate in Genesi 1:26, l'uomo è creato all'immagine di Dio. E William Branham mi ha detto che l'uomo di Genesi 1 non è carne e sangue, ma l'uomo di Genesi 1 è Spirito Santo come Dio è Spirito Santo. Mi seguite? Perché siamo stati creati all'immagine di Dio. E Branham dice, state attenti qui, onde possiate vederlo. Non è la persona che viene eternamente predestinata da Dio, ma è la parola o seme. È il seme che viene predestinata. E quando Gesù ha incontrato la donna samaritana, c'era un seme che incontra un altro seme. È per questo che si sono attirati. È per questo che si sono attirati. William Branham dice, sono andato a visitare un fratello che aveva un'impresa dove lavoravano il ferro. E la sera, quando gli operai devono andare via, quando suona la tromba, l'orario per andare via, gli operai puliscono tutto e lasciano i loro grembiuli. Poi che cosa fa questo uomo? Arriva e tocca un bottone e poi c'è un apparecchio che scende. Poi che cosa fa? Raccoglie tutto il ferro che hanno tagliato tutta la giornata e le porta via. E Branham ha notato che quando quel macchinario è sceso sotto forma di calamite per raccogliere tutto il ferro, ma c'era qualcosa che era lì, c'era anche altri tipi di ferro, ma il calamite non l'ha portato via. E Branham ha detto, ma come mai quelli là, il calamite non l'ha portato? Ha detto, sì, perché quello è l'alluminio. Dunque, se tu sei l'alluminio, il ferro non ti attira. È per questo che la predicazione della parola, potete fare tutto quello che farete, poi non cambierà, alcuni non saranno mai cambiati. Perché l'alluminio, non c'è ferro, non può andare via, non può essere attirato. Ma la donna samaritana, avendo incontrato Gesù, subito c'è stata un'attiranza, subito. C'è un abisso che chiamava un altro abisso. E per questo che la Bibbia dice, egli doveva, era un obbligo per lui andare in Samaria, perché lì c'era un seme. Non è la persona che viene eternamente predestinata da Dio, ma è la parola o seme. Molto tempo addietro, troppo lontano perché la mente umana possa afferrarlo, l'Iddio eterno, con pensieri eterni, pensò e decretò. Ho amato Giacobbe, ma ho odiato Esau. Ma Dio può odiare qualcuno? Certo che Dio odia. E l'ha detto lui stesso. L'ha detto a Rebecca. Ha detto, io amo Giacobbe, ma odio Esau.
Ma Esau era un fratello, andava in chiesa, avevano lo stesso profeta, andavano nella stessa chiesa. C'era il profeta che predicava, anzi, Giacobbe e Esau era più pulito nelle cose di chiesa, si occupava bene del pastore, lui dava tutto al pastore. Giacobbe lui non faceva niente, ma Dio ha amato Giacobbe e ha odiato Esau perché c'era qualcosa che Esau e Giacobbe puntava, il diritto di primogenito. Lui vuole essere primo, vuole essere primo e questo desiderio di essere primo, di essere come Dio. No, noi non possiamo essere come Dio, anzi tu sei Dio. Molto tempo addietro, troppo lontano perché la mente umana possa afferrarlo, l'Iddio eterno, con pensieri eterni, pensò e decretò: ho amato Giacobbe, ma ho odiato Esau. Romani 9,13. E non erano né nati, né avevano fatto alcunché di bene o di male. Questi qua non erano ancora nati. Non hanno detto che questo ha fatto male, questo ha fatto bene, no. Prima della loro nascita, prima che ci fosse stato il primo atomo della polvere della terra, Dio aveva amato Giacobbe e odiato Esau. L'aveva fatto prima della fondazione del mondo. Non dipende né da chi corre o da chi vuole, ma è Dio che sceglie. Non è tu che sei ora per condannare Dio. Lui ha voluto che sia così. Ho amato Giacobbe, ma ho odiato Esau. E non era ancora né nati, né avevano fatto alcunché di bene o di male. Vedete? Esso era il pensiero. Poi quel pensiero divenne espresso e Dio riacquistò Giacobbe, poiché solo Giacobbe era progenie. Esau non era progenie. Giuda non era progenie, ma era nella chiesa di Gesù. È per questo che Giuda non poteva nascere di nuovo. Solo Giacobbe era progenie. Solo Giacobbe aveva il seme. Ecco perché egli ebbe rispetto al diritto di primogenitura e al patto di Dio. Se tu sei vero seme, allora tu udrai quella parola. Lo Spirito ti battezerà nel corpo di Cristo, ti riempirà, investendoti di potenza, e tu riceverai la parola per il tuo giorno e la tua epoca. Ma oggi tanti dicono: ma noi abbiamo ricevuto il profeta. E tu dici: ti riempirà, investendoti di potenza, e tu riceverai la parola per il tuo giorno e la tua epoca. Vedi come diviene chiara la vera evidenza quando la parola ti viene rivelata. Quando tu c'hai seme, tu riconoscerai Dio nella tua stagione, tu riconoscerai Cristo nel tuo giorno, tu vedrai Cristo nel tuo giorno e tu lo riceverai e tu vedrai il piano. Tu non uscirai fuori dal piano, perché un piano Dio ce l'ha. Dio ha stabilito un piano. William Branham ci ha detto, da Apocalisse 1, Apocalisse 3, abbiamo le epoche della Chiesa. Da Apocalisse 4, Giovanni fu rapito. E Branham, il rapimento di Giovanni, Branham ha detto il rapimento di Giovanni è il simbolo del rapimento della Chiesa, della sposa. Come Giovanni fu rapito? William Branham ha detto che la parola rapimento non esiste nella Bibbia, l'abbiamo messo noi. Perché Giovanni, usiamo la parola rapimento, ma Branham dice non esiste nella Bibbia, l'abbiamo messo noi. Giovanni fu portato in gloria, ma il suo corpo è rimasto a Patmos. E per dare l'esempio, William Branham ha detto, ho avuto lo stesso rapimento mentre ero a letto con mia moglie dormiva, sono uscito dal mio corpo. Branham l'ha chiamato la traslazione o il rapimento. Cioè la persona di dentro è andato via e il corpo è rimasto sul letto e si muoveva ancora.
Giovanni si muoveva sull'isola di Patmos, tutti lo vedevano, ma era lì in gloria, che gioiva nella presenza dello Spirito Santo. Ma oggi i fratelli sono convinti. Voglio dirvi qualcosa. L'altra volta seguivo un uomo che predicava qualcosa. Paolo nella Bibbia ci ha dato un piano. Ha detto, il Signore scende al suono del grido, della voce e della tromba. E la Bibbia dice che tutte queste tre cose avvengono mentre il Signore sta scendendo. Ora, il mio profeta mi ha detto che il grido è già adempiuto, la voce è già adempiuto. Ora i fratelli dicono che rimane la tromba. Ma il mio profeta, nell'opuscolo del rapimento, anche la tromba è già suonata. Se la tromba è perché la tromba che cos'è? Non è che verrà qualcuno con una tromba come fanno come i cantanti, papà, i testimoni di Giova hanno fatto quel disegno nei libri, con una tromba così. No, la tromba che cos'è? Paolo ci ha detto che la tromba è il Vangelo. E quel Vangelo l'abbiamo già. E queste tre cose si sono adempiute. Vuol dire che il Signore è già sceso. Ma come i signori che stanno aspettando non è secondo il loro modello, non lo crederanno. L'altra volta seguivo un rabbino, perché sapete che questi giorni qua Israele ha bombardato l'Iran e tutti sono contenti. E ho visto un rabbino che è venuto e ha detto, oh, e il rabbino capo ha detto a Benjamin Netanyahu che deve bombardare l'Iran per velocizzare la venuta del Messia. Ho detto, guardate come i ciechi guidano i ciechi. Per velocizzare la venuta, se per loro, il loro Messia, quando egli verrà, sapete come lo pensano loro? Lo pensano come i fratelli lo pensano oggi. Quel Messia si metterà davanti a loro per combattere tutte le nazioni che sono contro Israele. Ma non sanno, sappiamo tutti, secondo Branham, che quelli là che sono lì non sono i veri ebrei. Ok, leggiamo ancora. 7 epoche. Pagina 262. Ora facciamo un altro passo, ma prima che lo facciamo, rivediamo un momentino il nostro caso. Prima di tutto, noi sappiamo con certezza che il proposito di Dio si basa sull'elezione. Esso era già deciso in se stesso. È chiaro? Era già deciso in se stesso. Ha detto, ho inturito il cuore del faraone. Ho amato Giacobbe, ho odiato Esau. Quando Mosè andava davanti al faraone per presentare davanti a faraone le piaghe, faraone non credeva. Sapete perché faraone rigettava Mosè? Perché Dio stesso ha indurito il cuore del faraone. Questo l'ha fatto lui stesso. Prima di tutto, noi sappiamo con certezza che il proposito di Dio si basa sull'elezione. Esso era già deciso in se stesso. Era il proposito di Dio quello di suscitare un popolo per se stesso, e quello sarebbe una sposa parola. E la fu scelta in lui prima della fondazione del mondo. E la fu preconosciuta e amata ancora prima che venisse alla luce durante le epoche sulla terra. Ella fu redenta dal suo sangue e non può mai essere condannata. Non può mai essere condannata. Ella non sarà mai nel giudizio, poiché a lei non può essere imputato peccato. Romani 4,8. Beato l'uomo a cui il Signore non imputerà il peccato. Però ella sarà con lui sul suo trono del giudizio, giudicando il mondo e perfino gli angeli.
Il suo nome, ciascuno dei suoi membri, fu scritto in una sezione del libro della vita dell'agnello, ancora prima della fondazione del mondo. Se voi non siete iscritti in quello libro, potete essere membri di chiesa. Potete fare, sapete, quando Mosè era uscito con il popolo e andavano sulla terra promessa, quanti erano? Erano 2 milioni. Quando Dio aveva chiesto l'offerta per costruire il tabernacolo, tutti avevano dato l'offerta. Tutti. Quando Mosè è uscito per dire, Geova Dio, il vostro Dio, chi vi ha fatto uscire da Israele, dall'Egitto, chiede loro l'argento e il rame per fare il tabernacolo. Tutti i fratelli sono usciti, tutti hanno dato, perché sanno che è Dio che l'ha chiesto. Ma sapevate che in tutto questo gruppo c'erano solo 2 predestinati? 2 predestinati su 2 milioni. Ma hanno fatto, hanno dato loro a Dio, hanno dato loro soldi a Dio per costruire il tabernacolo, hanno lavorato, hanno fatto tutto, hanno cantato gli inni di Geova, hanno adorato, ogni mattina andavano davanti alla tenda, hanno comprato l'agnello, l'hanno portato nella tenda affinché i figli di Aarone possano fare il sacrificio per loro, ma sono morti tutti. Saranno solo 2 predestinati in mezzo a loro. Vedete come? È per questo che la nuova nascita non appartiene a tutti. La nuova nascita appartiene solo agli eletti. Se tu non sei eletto, tu non puoi essere nato di nuovo. Perché Dio prima della fondazione del mondo ha messo qualcosa dentro di te. Quando vedete il ticket cinese, viene diviso in 2. E Branham parla dell'arcobaleno. Quando voi vedete l'arcobaleno è così. Quando lo vediamo in alto, l'arcobaleno è così. Lo vediamo così. Ma Branham dice che l'arcobaleno è rotonda. Ma come noi vediamo solo una parte. Vediamo solo la parte di sopra. L'altra parte è sotto la terra. E la terra schia. Siete voi la terra. C'è una parte dentro di voi. E quando l'altra parte vede, si combaciano. Ecco il ticket cinese. È per questo che Tamar ha detto a Giacobbe, dammi il tuo bastone come garanzia. Dammi la tua cintura come garanzia. E abbiamo portato dietro di noi l'altra metà, per essere sicuro che questa metà verrà a prenderci. È per questo che Branham dice nell'opuscolo, non appoggiate sulla tua stessa comprensione, che senza di noi Dio non è completo. È per questo che Lui è obbligato a viaggiare per tutta la terra come la madre aquila, per trovare ogni seme che è stato seminato sulla terra. E quei semi sono stati sparpagliati sulla terra, in ogni famiglia, in ogni angolo della terra. Alcuni magari sono sotto il trono del Vaticano dove il Papa si siede e sono schiavi là. Lui andrà fino là sotto quel trono per tirarle fuori. Anche se le portano in inferno, e siamo in inferno, alcuni sono in inferno e Dio scendrà lì per tirare fuori, perché il seme di Dio non può stare là. Mi capite? Ovunque voi siete, Egli verrà a prendervi. Altrimenti voi non potete nascere di nuovo. Magari quel ladro alla croce, quando Gesù l'ha incontrato, ha detto, questa sera stesso tu sarai con me al paradiso. Ora faccio un esempio. Supponiamo che Gesù si presenta al paradiso con questo ladro e lo vede un fratello là dentro. Ma tu che cosa fai qui? Gesù l'ha detto, l'ho portato io. Ma è lui che mi ha ucciso. E Gesù gli dirà, è un fratello. Punto e basta. Seguite il mio esempio? Anche se ha ucciso qualcuno, un fratello, ma come lui è un seme, è salvato lo stesso. Solo gli eletti possono nascere di nuovo. Se tu non sei un eletto, possiamo buttare tutta l'acqua, puoi venire in chiesa tutte le domeniche, puoi metterci sotto l'altare e pregare tutto il giorno, dalla mattina alla sera. Se tu non sei un eletto, tu non puoi nascere di nuovo.
tu non puoi vedere il regno di Dio. E se tu sei un eletto di Dio, sei un pastore che non è nato di nuovo, ti stava mentendo, il giorno in cui tu ascolterai la voce dell'aquila, tu uscirai da questo luogo, tu uscirai dal cimitero. È per questo che oggi non rispettiamo più le regole. Oh, voi non potete, prima di parlare a un fratello, dovete incontrare il pastore. No, queste regole qua noi non le rispettiamo più. Perché Maria ci ha dato l'esempio della Bibbia. Perché se Maria doveva rispettare quelle regole, prima dovete andare dal pastore e quando il pastore vi dà il permesso dovete parlare con un fratello della chiesa. Tutte queste regole le buttiamo nell'acqua. Non esistono più. Perché Maria, sapevate che il pastore di Maria, conoscete il nome del pastore di Maria? Maria, la madre di Gesù. Zaccaria. È lui che era il sommo sacerdote quel giorno. È un incredulo. Quando è entrato nel luogo lì, ha visto l'angelo del Signore, Gabriele. Il messaggero gli ha detto, guarda, tua moglie Elisabetta, avrà un figlio e tu lo chiamerai tale del tale. Lui ha dubitato, non ha creduto al messaggero. E l'angelo gli ha detto, come tu non hai creduto, ti faccio diventare, tu rimani pentecostale. Tu direi solo, è diventato sordo muto. E i pentecostali sordo muti. E quando è uscito, la sua predicazione è solo confusione. Nessuno capiva più niente. Lo stesso angelo è andato direttamente a trovare Maria. Perché ha capito che Zaccaria non crede in niente. È venuto a trovare Maria direttamente. E che cosa ha fatto Maria? Maria ha detto Amen. Quando Maria ha detto Amen, automaticamente Maria è rimasta incinta. Da questa parte qui c'è la nostra sorella Elisabetta, che è rimasta incinta, con un bambino nel grembo che è morto, che non ha mai fatto, per 6 mesi il bambino non si è mosso. Era lì, ma era incinta. Maria non è andato da Zaccaria per raccontargli la sua esperienza con l'angelo. Perché se andava a raccontare a Zaccaria gli dirà, ma lascia stare, tutti questi segni, tutti questi miracoli, solo voi avete la rivelazione. Non è vero, ma Maria non l'ha fatto. Maria è andato oltre Zaccaria per venire nella sua chiesa. E per questo, fratelli, se potete andare oltre un pastore per piantare il seme, andate, non guardate più i pastori, non credono. Vi diranno sempre che ci sarà una Gerusalemme dove Gesù verrà. Come parlavo oggi con un fratello che mi diceva che devono venire a Gerusalemme e andranno lì per portare i regali. Sì, che vanno a portare i regali. E che cosa succede? Maria è andato oltre il pastore, è andato oltre Zaccaria per salutare, per dire, oh, shalom, Elisabetta. E Elisabetta fa, oh, che grazia ho trovato che la madre del mio Signore è venuta fino a me. Questo shalom ha dato la vita a Giovanni. Se potete andare oltre le chiese, oltre i pastori, oltre i predicatori, anche io sono predicatore, se potete andare oltre per dare vita a un fratello, per dare vita a una sorella, fatelo, perché fa parte della scrittura, non è contro la scrittura. L'importante è che quello che voi portate a quell'uomo sia la parola di Dio, che sia la rivelazione del vostro giorno, perché William Branham dice, qui, per concludere, dice, lo Spirito Santo ti battezerà nel corpo di Cristo, ti riempirà, investendosi di potenza, e tu riceverai la parola per il tuo giorno e per la tua epoca. In che ora viviamo? In che stagione siamo? Vediamo che tutto si sta mettendo in posto.
gli Stati Uniti, Israele, la Siria, la Turchia, tutti a bombardare l'Iran. La Cina dice non sono d'accordo, la Corea del Nord dice non sono d'accordo, la Russia dice non sono d'accordo. Sapete perché tutto questo? Perché seguivo un signore che diceva che per i prossimi 5 o 7 anni l'America non avrà più petrolio o gas sulla sua terra e hanno bisogno del petrolio. Avevano preso quello dell'Iraq, hanno preso quello della Siria, ora vogliono quello dell'Iran. Stanno provando con la Russia, ma come hanno visto che con la Russia non possono dislocare la Russia, allora devono provare qua per distruggere l'Iran. Ma qui sarà la fine della razza umana, perché ci sarà la guerra atomica. Ci siamo. E William Branham dice, una morte rapida è una gloria rapida. La bomba atomica non fa paura. Dunque, solo gli eletti possono nascere di nuovo. E quando tu nasci di nuovo, tu riesci a vedere il piano della redenzione. E tu non hai più paura. Ricordatevi, tutti non possono nascere di nuovo. Cioè, tutti non hanno una teofania. È chiaro? Non sono tutti che hanno una teofania. Parleremo delle teofanie. E vi dirò quando è che avete ricevuto la vostra teofania. Perché ormai le nostre teofanie ce l'abbiamo. Quando predicheremo sulle teofanie, sui corpi, vi dirò quando è che è venuta la vostra teofania. Che Dio vi benedica. Inchiniamo i nostri capi. Grazie Padre per la tua parola. Grazie poiché tu nella tua grazia ci hai rivelato questi misteri, Padre, e hai messo i nostri cuori in pace, Padre. Hai tolto la confusione delle nostre anime e hai posto la tua presenza, poiché ci è stato detto che l'acqua che sgorgava nel trono era un'acqua chiara e pura, Padre. È per questo che tu ci hai dato una rivelazione chiara e pura, Padre. Ti prego di aiutare ogni fratello, ogni sorella che ha un sé, e io so che è qualcosa che hai già fatto tramite quello che abbiamo ascoltato, Padre. Sappiamo che i tuoi figli ascolteranno la tua voce, Padre, e verranno nella tua presenza. Lasciamo il resto dei giorni nelle tue mani, Padre. Se c'è qualche dolore da qualche parte, Padre, possa tu nella tua grazia portare sollievo. Te lo chiediamo nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen.